Grazie a tutti E dai, metti in moto, dai, giriamo su Ma perché devi... ma va davvero cuore, va, va, fai un coccolo Io c'è questa cazzo in moto, però te la conosco pure Guarda, fa una cosa, tienilo in piedi tu Uno, due, tre, vai Ma non capina? Uciclè, uciclè Uciclè Non mi garba per niente Aspetta in bocca che mi devo cascare Sono gallo, tío Ma che?